Quando credi di non aver più possibilità, io vedo strade infinite. Quando senti di essere arrivato alla fine, io credo nella rinascita. Dai veleni dei loro sogni fino all'alba, ogni giorno più deboli si mastica, danza il futuro, il più veloce tu, il migliore tu, la tua fretta, la tua facilità. Mi confondi e se da mentale sei tanto normale, da spirituale invece sei davvero speciale. Ti supplico però, non darmi impegni da comune mortale. Voglio godermi finalmente la vita. Di notte mi chiami e io pronto ti ascolto. Sono diventato ormai la tua marionetta, forse anche prediletta. Allora ti prego, fa pagare il giusto fio a chi contrasta le mie vincite al gioco. Non mi fa di pensare che da lassù sei proprio tu, per l'innata mia mania, anche insana follia. Mi prendesti di mira a colpi di sole e stelle, ma ero in piena pazzia. Non ti ero contro, ero solo restio a collaborare con te, e tu invece dall'alto della tua potenza, con tanta prepotenza mi confondesti, finanche impazziti, ma al fin t'acquisii. Sai, perché guardiamo le foglie cadere dall'albero delle albicocche? Perché nella vita bisogna sempre aspettare il momento giusto? Mare e terra di pietre, come si sa, ce le diede il gigante del silenzio. L'osso del cranio fu preso dai padri e reso fiore di cielo sacro. Nacquero anche quei padri nel gigante, dentro le sue carni di fango e roccia, come i bachi che ricamano carne di croci e altre vene aperte tra le ossa. Gli occhi scuri di chi osa guardare, la casa in un campo di argilla e sabbia, come ho la pelle pronta al miracolo. Ogni canto e segreto sapevo, in un angolo di alba mi posi e da allora continuo a vibrare un canto che si ospita in cielo e il buio feconda con un presagio di luce. L'incredulo selciato, cosparso di versi, diventi con forza da quei candidi fogli, libri, arsi e speranze ferite, hanno spento il sorriso alle giovani illusioni. Il mondo sognato è solo utopia! Non vi sono più lacrime per così grave rovina. C'è per strada un poverello senza cappuccio e neanche un ombrello. Stille di pioggia come lacrime amare. Tutto lo bagnano e non si sa asciugare. Ma da lontano arriva un bambino che lo ripara col suo ombrellino, felice negli occhi è il poverello. E anche il bimbo sotto l'ombrello. Acqua ribolle come olio, pesci e pinguini in fuga senza scampo, uomini malati di denaro e di razzismo e ferocia inenarrabile, tempeste, guerre senza controllo, ira di potentati arroganti. Come di un altro pianeta, dominano Gaia in lacrime e ho vergogna di essere occidentale. Colluso con ingranaggi economici,
a scapito di popoli alla fame, in guerre sfruttati che da secoli seminiamo ed ora la raccolta di sangue. Sorrisi a denti stretti prima della resa dei conti, macerie di umanità, tecnologia prorompente, terrificante divide ed impera, crollo di memoria di culture antiche. Io voglio ripartire da zero, che non vale uno né mille, ma come evidenza di caos e cause fallite, chiusa nella sfera lucente, la rabbia sfuoca dalla mente. Dentro la purezza dell'anima, ogni pensiero sincero e libero vive. Chiuso nella trappola del cuore, il rancore vuole scoppiare toccando il sole. Chiusa nel dispiacere con dolore, si libera la tranquillità nello splendore e la luna raggia nel tepore. Sì! Libera con amore, volando nell'universo. Voglio vedere questo mondo accanto ad occhi innocenti che mi facciano qualche verso. E la luna in pienezza si adagia sull'onda del mare, quando la sabbia fluisce dentro l'agio del dubbio e la luce lava via il disagio sotto la superficie di ciò che diviene perfetto. Nel coraggio si celebra il matrimonio a se stessi e si è testimoni di gloria che il vento assapora e il rigore comprende. Ma il coraggio, che cosa risponde il coraggio alla domanda chi sei? Nulla di che, il vuoto soltanto in cui l'essere vibra per abbondanza, di come invece di perdersi nell'ego di perché infiniti, tanto curiosi quanto delusi, restare minimi nella grandezza. Questo è il coraggio, restare minimi come noi alla galleria minima stasera, che dal vuoto raccoglie se stesso e nel vuoto sperimenta la gioia di mettersi a fuoco quando la fiamma penetra il coltello e incuora con forza la durezza del metallo nel punto dinamico in cui si irradia l'incontro dal nucleo direzionale al culmine della coscienza, dove il respiro è di casa e la morte un'opinione. Ci vuole coraggio, scorrendo tra regno e corona, col favore della misericordia, la bellezza oltre il fondamento, come sorgente d'acqua verticale, in cui bere la conoscenza. Non servono i muscoli, ma il corpo all'unisono, ed è il moto del cuore che tende a legare con la propria intelligenza il coraggio, il coro che il cuore dirige con maestosa sapienza, l'organo sconfinato dei nostri talenti, fatti a vittoria senza la parola fine.